La strage di Paderno Dugnano ha sconvolto l'Italia. Un 17enne ha confessato di aver ucciso i genitori e il fratello di 12 anni. Dopo l'omicidio avvenuto nella loro casa ha chiamato il 112 dichiarando di aver ucciso il padre. Il giovane ha spiegato di aver agito in preda a un disagio esistenziale che non riesce a spiegare. Durante l'interrogatorio ha raccontato di sentirsi oppresso e un corpo estraneo in famiglia e di aver pensato che ucciderli potesse liberarlo da questo malessere. Ora si trova nel carcere minorile di Milano in attesa dell'udienza di convalida dell'arresto. Il giovane ha dichiarato che il pensiero di compiere il gesto lo perseguitava solo da pochi giorni. La comunità è rimasta incredula. Il ragazzo era considerato normale, frequentava il liceo e giocava a pallavolo. Non sono emersi segni di bullismo o dipendenze che possono spiegare il gesto. La famiglia, superstite, inclusi nonni, paterni, si è chiusa nel silenzio sperando in un recupero del giovane. L'Ucraina è stata colpita da un devastante raid russo a Poltava che ha causato almeno 51 morti e oltre 230 feriti in uno degli attacchi più sanguinosi dall'inizio della guerra. 2 missili Iskander hanno colpito un istituto scolastico e un ospedale, causando il crollo parziale di un edificio. La comunità internazionale ha condannato l'attacco, gli Stati Uniti hanno definito l'evento un esempio della brutalità di Putin e hanno annunciato nuovi aiuti militari a Kiev, tra cui la possibile fornitura di missili da crociera a lungo raggio. Nel frattempo l'Ucraina è scossa da una crisi politica. 3 ministri e la vicepremier Olga Stefanishyna si sono dimessi. Secondo il portavoce del partito di Zelensky, David Harakmia, il presidente annuncerà presto un rimpasto che cambierà oltre il 50% del governo. Tra i ministri che potrebbero lasciare c'è il ministro degli esteri Dmytro Kuleba, che potrebbe essere sostituito dal suo vice Andriy Sybiha. Sul fronte internazionale la Russia continua a provocare l'Occidente. Il presidente russo Vladimir Putin è stato accolto in Mongolia con tutti gli onori, nonostante il mandato d'arresto della Corte Penale Internazionale nei suoi confronti. Nel frattempo in Russia un noto scienziato è stato condannato a 15 anni per altro tradimento, mentre il ricercatore francese Laurent Vinatier è sotto processo per non essersi registrato come agente straniero. La situazione in Ucraina resta critica, con il paese che deve affrontare contemporaneamente sfide militari, politiche e diplomatiche, mentre l'Occidente cerca di rafforzare il suo rapporto a Kiev di fronte all'aggressione russa. La controversia tra il ministro della cultura Gennaro Sangiuliano e Maria Rosaria Boccia, ex consigliera designata per i grandi eventi, ha sollevato tensioni politiche in Italia. Dopo un incontro di un'ora e mezzo con la premier Giorgia Meloni, Sangiuliano ha negato le accuse di spese improprie e accessi pericolosi a documenti riservati, definendo il tutto come una tempesta mediatica di fake news. Boccia invece accusa il ministro di promesse non mantenute e sostiene di non aver mai pagato di tasca propria per i viaggi legati al ministero, contro quanto affermato da Sangiuliano. La donna dichiara di aver prove audio per dimostrare le sue affermazioni, insinuando il coinvolgimento della moglie del ministro. Sangiuliano ha difeso la sua posizione negando qualsiasi danno erariale o rischio per la sicurezza del G7 della cultura, anche se uno degli eventi previsti, una visita agli scavi di Pompei, è stato cancellato. In una lettera alla stampa il ministro ha ammesso di aver ritirato la nomina di Boccia a causa di perplessità del gabinetto su possibili conflitti di interesse senza fornire dettagli chiari. Boccia ha chiesto chiarimenti su questi presunti conflitti e ha insinuato che la decisione di revocare la sua nomina potrebbe essere stata arbitraria. L'opposizione, guidata da esponenti del Partito Democratico e del Movimento 5 Stelle, ha chiesto spiegazioni in Parlamento. Irene Manzi del PD ha affermato che il caso disonora le istituzioni e ha ipotizzato un probabile ricatto nei confronti di Sangiuliano. Secondo Manzi, Boccia avrebbe avuto accesso a documenti sensibili senza una nomina formale, sollevando preoccupazioni sulla trasparenza. Intanto sui social media Boccia ha criticato la stampa per averla descritta in termini dispregiativi, chiedendo scuse pubbliche. Ha anche ricevuto una diffida dalla Camera Nazionale della Moda Italiana per l'uso improprio del marchio Milano Fashion Week. Il viaggio apostolico di Papa Francesco in Asia e Oceania è iniziato in Indonesia, il primo dei 4 paesi che visiterà in tour di 12 giorni, il più lungo del suo pontificato.
Dopo la cerimonia di benvenuto all'aeroporto di Giacarta, il Papa ha visitato la Nunziatura Apostolica, dove ha incontrato rifugiati accolti dal Jesuit Refuge Service, bambini orfani cresciuti dalle sue domenicane, anziani e senza dimora supportati dalla comunità di Sant'Egidio indonesiana. Questi incontri segnano l'inizio del viaggio del Papa con un forte messaggio di vicinanza ai poveri e ai migranti. Il tema dei migranti è stato centrale anche durante il volo per l'Indonesia, dove Papa Francesco ha incontrato i giornalisti. Commosso ha ricevuto in dono una torcia usata dai migranti per segnalarsi in mare in caso di naufragio, proveniente da un reportage sulla nave Ocean Viking di SOS Méditerranée. Il Papa ha espresso gratitudine per il lavoro dei giornalisti che raccontano le storie dei migranti, ribadendo la sua posizione contro i respingimenti e le politiche restrittive. Respingere i migranti è un peccato grave. Il Papa ha anche ricevuto una maglietta appartenente a un ragazzo di 11 anni ucciso in Spagna, il cui omicidio aveva inizialmente coinvolto un immigrato, poi scagionato. Questo gesto ha sottolineato l'importanza di una narrativa accurata e sensibile sui migranti e le loro storie. Il programma del viaggio del Papa in Indonesia include la visita al Palazzo Presidenziale di Giacarta per un incontro di cortesia con il presidente uscente Joko Widodo e l'incontro con le autorità, la società civile e il corpo diplomatico. Per l'incontro con i confratelli gesuiti, il clero e i giovani di Scholasio Currentes con l'inaugurazione della sede indonesiana. Questi eventi riflettono l'impegno del Papa per il dialogo interculturale e interreligioso, promuovendo la pace e la solidarietà tra le diverse comunità.